Ciao, davanti a me ho il ZTE Blade A75. In questo video ti mostrerò come cambiare il browser predefinito. All'inizio assicurati di avere almeno 2 browser installati sul tuo smartphone, per esempio. Quindi per esempio scarichiamo Opera. E andiamo alle impostazioni. Per iniziare, sul tuo dispositivo mobile o tablet, vai su Impostazioni, quindi seleziona Entra in App predefinite, App del browser e seleziona il secondo browser come predefinito. Se trovi utile questo video, lascia un mi piace, commenta e iscriviti.